Qual è la parte che ti piace di più della donna? La pellicetta Ma che pellicetta? Ma ancora non riesci a capire Tutti quanti Ah ma pure tu Non l'avete portato tutta la pellicetta? Che sarebbe sta pellicetta? Per la che non conosci Nooo Che ti piace della donna? Che ti piace della donna? Della donna? Dai dillo non fai il timido Il timido? Ma io faccio il timido Dai che ti piace della donna? Non fai il timido, gli occhi, il naso, la bocca Che ti piace? Cosa? Nooo Proprio Proprio lui è più giovane E quell'altro si è sciocchito così tanto Che buono, che buono Sarà la metà e io la donna E io la donna E io la donna Grazie.